Si sta preparando, si Eccoci qua Abbiamo ancora qualche riunino Ce l'abbiamo? Perfetto Allora, Johnny? Eh? Sei pronto? No, sono in bagno Sei in bagno? Sì Dai che siamo in televisione, siamo in diretta Non mi fa fare brutte figure Ci sono delle ragazze? Sì Sì? Ci sono belle ragazze? Sicuro? Sì, sì Dai, vieni fuori No, non aprire Dai su, non mi fa fare brutta figura Che siamo in diretta, eh, mi raccomando No, non mi va aprire Dai, vieni fuori No Vieni fuori No, no, chiudi No, chiudi Johnny Che succede a te? Cosa stai facendo? Sono in bagno Come sei in bagno? Mamma mia Ma preparati Mi sto truccando Come ti stai truccando? Dai, vieni Perché non vieni? No, sono in bagno No No Dai, vieni fuori Vieni fuori No, no, ti prego No, no Signori, su applauso Johnny Johnny, ciao Che è successo? Che succede? Ora mi direi te con una canna nel culo No Non dire queste parolacce che siamo in diretta No, bip, bip Hai visto dove ci troviamo? Dove siamo? Ah, e queste sono le gnocche? Vabbè Facciamo un po' il giro dello studio Così andiamo anche qui vicino a Silvia Ti ricordi Silvia, siamo venuti Scusa, ma Johnny non mi dà un bacetto? Tanto non gliel'attacco la sua influenza Grazie E Angelo? Tira giù la coda Tira giù la coda Eh? Mi sono emozionato Tira giù la coda Non è la coda Eh, basta Allora Johnny Eh? Chi è sto scemo? No, non di così Eh, eh, Angelo Ah Guarda che pubblico Eh? Sei felice di essere qui? Eh, non era chi E queste sono le gnocche? No, no, sono belle ragazze Sì? Con che gai tutte rosa? Con che gai tutte rosa? Eh, sono tutte rosa perché fanno parte soul dance Ah Hai capito? Eh Bene Non mi fa fare brutta figura, eh? Sì Noi siamo arrivati qua E allora? Eh, perché mi prendi in giro? Chi c'è stato nei momenti del bisogno? Chi c'era con te? C'eri tu Eh, quando avevi un problema di salute Chi c'era con te? C'eri tu Eh, e allora? E allora sei tu che corti siga Sì? È lui Come ti chiami? Come ti chiami? Sonia Sonia Oh Sonia Posso venire con te? Certo, a ballare se vuoi Anche sì Guarda con il gallo Guarda Guarda con il gallo Guarda Guarda Basta Smettila Johnny Sì Oh, bene Anche perché se io me ne vado Lo show non lo facciamo più Se non ci fossi io Tu non parleresti E se non ci fossi io Tu non mangeresti Anche questo è vero Eh sì Bene Bravo Ma anche Johnny è un cantante A lui piace cantare Eh? Eh, ti piace cantare? Che canzone vogliamo cantare? A me piacerebbe cantare Azzurro di Adriano Celentano Azzurro di Adriano Celentano? Sì E in che genere stile lo vorresti cantare? Come il genere che piace a Rocco si credi? A Rocco si credi? Sì Ovvero? A cappella Va bene Per fortuna abbiamo la base regia Ma andiamo alla base di Azzurro Sì dai, forza Regali, regali Tutti insieme E con l'estate tutto l'anno E all'improvviso Eccola qua Lei è partita per le schiagge E sono solo Passo in città Sento fischiare sopra i tetti Un aeroplano Che se ne va Azzurro Azzurro E poveriggia è troppo Azzurro E lungo Kerghe Mi accorgo Di non adire più risorse Senza di te E allora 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 Grazie.